Okay, let's do our unboxing. Kasi marami akong nakita. Ano nga ba yun? Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Charms. Hindi. Keychain. Keychain. No, mama, che carino, Anche anche Hello Kitty. Fai vedere. L'apro? Sì. L'apro no. È carinissimo questo di Hello Kitty. No. Lagay mo dito sa camera. Oo nga, ang cute. Cute! E guarda dietro. May pa ganyan siya, oh. Gano'ng kahaba ba yan? Pwede mo rin kasi may far così. Sì, è vero. È bellissimo. Questo qua, cherry. Ah, yan sinasabi ko sa'yo parang ano. Due pompon. Oo. Bellissimo. L'altro cherry, no, questo è bellissimo. Ang bigat. Vedere qua. Ang bigat niya. Questo è l'altro. È vero. Mamma, però è bellissimo. Ang bigat nga yan. Però è bellissimo. Questi sono i cornetti. Anong cornetti? Ah. Aspetta, col caffè. Para siyang brioche. Oo nga, no? Sì. May taso ng kape. Oh, may pang breakfast ka Questo na. è il tea. May pang breakfast ka na. No, è bellissimo. Questo è il tea. Hindi ko makita dito. È più bello. Così, Ang cute naman. Hindi makita ng gawa ng ilaw. Ay. Ayan. Hindi. Dalawa pala may binili mong cherry. Oo. Due tipi. Questo è uguale. Ah, questo è Una dorato. per te, una per me. Questo è dorato, questo è rame. Ah. Ah, dalawa! Sì, una per me e una per te. Non aprire perché è uguale. Pareho lang siya. Oh, dalawa. Dalawa. Anch'io. Dalawa ano. Oh, Anche diba? come Ang la Hello gaganda. Kitty. Poi cos'è? È costato? Cos'è, mamma? 2 euro? Boh. Non mi ricordo. Però è Parang pochissimo ano, per essere così. parang 2 euro o 3 euro. Anche una moneta un fiocco. Che cute. Heart pa siya. Ang gaganda naman. Però hai visto, mamma, anche se costa poco, cioè comunque la qualità Sì. non è male. Quindi Basta, sono tutti rosso, guarda. Lahat red. Eh, Maroon. Red, maroon. Questi sono tutti gli anellini. Oh. Hai preso anche questa? Sì, pizzetta. Sì. Mi è piaciuto. È bellissimo. Oh, yan. May pizza ka na. Pizza at saka brioche. Questo sembra la pizza. Wait lang. May milk tea na, may inumin na. May pizza, may brioche, may milk tea. Meron pa isang milk tea ng viola. Con il Dapat taro. lalagay. Taro. Ayan, ano yan? Ang ganda naman. Questo
sembra anche per cellulare. Sempre Hello Kitty. Ah. Questi sono sempre chain. Questo è... Dito mo, saan mo binubuksan? Para wag masira. Okay. Questi sono ancora usati. Ah, yan yung may mga kagat na. Ito, ano nga Questo è yan? un pezzo di torta, questo è cioccolato e questo è gelato. Oo, yan. Bellissimo. Mamma, questo è bellissimo. Buksan mo nga. Questo è bellissimo. Mamma, hai preso 2 di questi, per favore, dimmi di sì. No, lo so. Ang Ah, ganda! oo. May billiard na Ang ano, ganda na balls. niya. Number 8 pa. Sì, e poi, vedi, immaginalo nella borsa attaccata. Col fiocco. Questo è il taro! Ang galing naman nilang gumawa. Galing mga Chinese yun. Sì. Oo nga. Con la tapioca. May straw pa rin. Mistro din. Cute na. Nagbibenta na pala tayo, mama. Questo è sempre una, ano. Ah, questi ne ho presi 2. Sì. Sì, hai preso 2. Dalawang ganito. Ah, no, sono tutte e 3 diversi, mamma. Ano ba? Buksan mo nga ito. Buksan mo. Questo è col dado Ah, meron siya na. e cherry neri. Yung isa. Mentre questo con la stella e i cherry rossi. Però mamma grabbe yung plastic, no? Number 8 pa rin. Mm-mm. 8 lang. Wait lang. Perché la pallina... Però cherry rosso e stella. Kakapira naman. Questo è caffettino. Ah, oh, ayan na nakita ka kafe. Questo ano to? Ano siya? Con la tazzina e il cucchiaino e un cocco di Coffee. cacao. Ano siya ng... Teka lang. Para makita dito. Ano siya yung kape na dudurugin pa lang. Iga-grind. Tapos yan. Ano siya? Hello Kitty. Kita mo, ang dami kong in-order. Ah, questo e questo. È carino questo. Questa è con le perle. Questa è elegante. Dai mo in order, sì. Dai mo in order. Kaya nga. Quella dell'Hello Kitty è bellissimo. Io andrò in giro con Hello Kitty. Questa è carina. Ano naman siya? Le perle con la conchiglia. Wala na. Yun lang. Wow, ang gaganda oh. Sono bellissimi, mamma. Bakit puro Hello Kitty? Wala na tayong makitang iba ba, ano? Sicuro, wala na. Queste cose sono tutte Hello Kitty. Yan. Dapat sinasampulan natin yung bag. Ano nga ba yung bag ko? Sampulan mo nga yung bag na yun. Yung... Ano magandang kulay dyan? Dyan. Ano magandang kulay? Parang mas maganda to.
Tingnan mo nga. No, questo è facile, guarda mamma. Proprio fatta apposta. Non che dobbiamo rotolare. Saan natin ilalagay yan? In che senso? Ah, kasya. Kasya Sì, dyan. sì, sì. Bagay ba yan? O ito? Bigat naman nun. Yan. Kasha nga ba? Ito mas malaki, no? Ganda ba yan dyan? Sì, qua. Oppure yung Hello Kitty. Questo? Ah, no, tingnan. no. Esagerato. No, poi parang... Come si dice? Non sta bene con Yung kulay. il texture così. Yan, Questo è okay lang. carino. Nga, ilagay mo nga. Questo è bello. No, tipo aggiungevo questo. Ah, oh, sige, sige. Tapos yung iba mga maliliit lang yun. No? Possiamo aggiungere questi. Mm-mm. Quelli lì. No, kasi laki lang ng ganito. Oppure qui. Però non si vede. Ba yan? Maano ma yung pelle. Ganun. Siya maghanap na rin tayo ng ibang bag. Yan, ano yan? Ganun pa rin. Okay, ganun ho. Yung mga binili natin, okay, so mga ganyan, yung kinakabit sa bag. Wait lang. Yan, yung mga style, ganyan. And then finally, we have sampled another bags like cherries. And this black bag, meron kaming cherries na nilagay, and then bubble tea, and a billiard ball. So, di ba magandang, cute. Okay. Bye guys, thanks for watching.